Stendardo di ferro Le nostre armi fremo, scatenate Conquistato la zona G Il nemico ha preso la zona B Conquistato la zona A, sei in vantaggio, non mollare Zona C, persa Due zone a V, zona B conquistata Zona A, persa Zona C, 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 persa Il fuoco si è spento. Stato la zona B. La zona A ha conquistato. La zona di vantaggio è boss. Il nemico ha preso la zona C. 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 Stapo la zona B, due zone A. Zona C, persa. Stapo la zona, due zone A. Stapo la B, persa. Stapo la zona B, persa. Stapo la zona B, persa. Stapo la zona B, persa. Sì, vici. Sono a passo dalla vittoria. Fagliela sudare. Zona ha persa. Il fatto del locker non è alla fine. Sì, Vigile. Al momento non sarà sempre così. Non farti frenare dalla sconfitta. Lo stentardo di ferro ci assembla. Stentardo di ferro! Fate tutto ciò che è in vostro potere. Combattete e dominate! Il nemico ha preso la zona A. È stata la zona B. Zona C, conquistata. La zona di vantaggio è vostra. È stata la zona B. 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 È stata la zona. È stata la zona B. È stata la zona B. Grazie a tutti. Ho acquistato la zona, c'è una fiamme di vandano. Lupi, a caccia! La clemenza sta arrivando. Distruggeli, il fuoco si aspetta. La clemenza sta arrivando. La clemenza sta arrivando.